Gli avverbi hanno la funzione di determinare il significato di un verbo. Ad esempio, Maria dorme saporitamente. Maria è il soggetto, dorme è il verbo, saporitamente è l'avverbio. In che modo dorme Maria? Saporitamente. Ma possono determinare il significato anche di un aggettivo. Ad esempio, la torta è molto buona. La torta è il soggetto e il verbo buono è l'aggettivo. Quanto è buona la torta? È molto buona. In questo caso molto è l'avverbio. Oppure possono determinare il significato di un altro avverbio. Ad esempio, Luca ha lavorato troppo duramente. Luca è il soggetto, ha lavorato il verbo, duramente è l'avverbio. Quanto duramente? Troppo. Troppo è l'altro avverbio. In questa lezione mi occuperò degli avverbi di quantità. Tra gli avverbi di quantità ce ne sono molti che vengono usati anche come aggettivi di quantità. Ad esempio, la parola troppo ha la funzione sia di avverbio di quantità sia di aggettivo di quantità. E lo stesso vale per il tedesco. Troppo in tedesco si traduce con zu oppure zu viel. È più comunemente usato zu viel e zu viele al plurale, troppi. Ad esempio, io ho troppo mangiato. In questo caso, troppo specifica il verbo. Quanto ho mangiato io? Troppo. E quindi è un avverbio di quantità. Lui ha fatto troppi errori. Quanti errori ha fatto lui? Troppi. Ha fatto troppi errori. In questo caso è un aggettivo di quantità. Però si usa sempre la stessa parola sia in italiano che in tedesco. Infatti, in tedesco, io ho mangiato troppo. Ich habe zu viel gegessen. Lui ha troppi errori fatto. Er hat zu viele Fehler gemacht. Assai, molto, sehr. Io sono molto affamato. Ich bin sehr hungrig. Io ho molti gatti. Ich habe viele Katzen. Poco, wenig. Io ho poco lavorato. Ich habe wenig gearbeitet. Io ho poca pazienza. Ich habe wenig Geduld. Abbastanza. Genug. Ho letto abbastanza. Io ho abbastanza letto. Ich habe genug gelesen. Peter ha abbastanza denaro. Peter hat genug Geld. Meno. Weniger. Lavorai di meno. Io lavorai meno. Ich arbeitete weniger. Ho meno camicette di Brigitte. Io ho meno camicette Brigitte. Ich habe weniger Damenblusen Brigitte. Più, mehr. Ho lavorato di più. Io lavorai più. Ich arbeitete mehr. Ho più scarpe di Brigitte. Io ho più scarpe Brigitte. Ich habe mehr Schuhe Brigitte. Appena, kaum. Non appena ho montato la tenda, è venuto giù un forte temporale. Appena ho io la tenda eretta, kaum habe ich das Zelt aufgestellt, picchettii un violento temporale giù. Prasselt ein heftiges Gewitter nieder. Solo, solamente, allein, nur. Vivo da solo, io vivo solo. Ich lebe allein. Ho solo 10 euro. Ich habe nur 10 euro. Un po'. Ein wenig. Stamattina ho camminato un po'. Oggi mattina camminai io un po'. Heute morgen ging ich ein wenig. Quasi. Fast. Ho quasi finito di studiare. Io ho finito quasi studiare. Ich beendete fast studieren. Thank you.